vieni ecco di insoli, vieni vieni, vieni va bene, lasciamo così stavo facendo un sacco di peste quando stavo fuori adesso ha paura hai iniziato un po' a prendere confidenza invece lei la teniva e si ferma che c'è? ce lo tolgo il aspetta perché sennò va di nuovo che c'è? come sei carina come sei carina non cammina eh vieni, vieni no, vabbè che c'è o piccoli Ti sei mosso tu piccola? Brava piccola Siete tutte carine Ciao piccola Ciao piccola Sì anchito Ciao piccola Ciao Sì, certo? Grazie a tutti.